LUCIUS Segnalano la quinza nel settore settentrionale di Blake Island, pare che sia tornata per Batman E' quello che penso! E' Batman! Accelera! E' l'auto di Batman! Temo di aver respirato un po' di quel gas, ma è difficile dirlo con tutto il casino che sta succedendo davvero. Signor Wayne, credevo fosse riuscito a uscire. Là fuori sembra il finimondo. Cosa possiamo fare? Non temere, finirà tutto presto. Iniziamo. Signor Wayne Ho appena messo al sicuro l'edificio Qualcosa non va Posso aiutarle in qualche modo? Non pensavo che stasera sarebbe tornato qui Ho forse trascurato qualcosa? Identità confermata Buonasera signor Fox Oh finalmente ho la tua attenzione Unisciti alla festa E se ti venissero idee stupide La Wayne Enterprises avrà bisogno di un nuovo CEO Alfred sono alla Wayne Tower Abbiamo avuto un intruso stasera Ha preso Lucius Oh cielo sa chi possa essere? Il ladro d'identità Thomas Elliot Il chirurgo? Cielo ricordo quando eravate inseparabili Lo siamo ancora per così dire Si è dato un nuovo volto con parti delle sue vittime Ora è identico a Bruce Wayne Perché dovrebbe fare una cosa simile? Motivi personali dice Sto per scoprire perché Non faccia nulla di cui pentirsi sir Lascialo andare Stiamo solo trattando Dico bene signor Fox Ho un incarico per te Batman Portami Bruce Wayne O farò crollare questa torre Perché Wayne? Voi due eravate amici La sua famiglia mi ha distrutto E ora? Io distruggerò lui E Wayne ti hanno difeso Ah il grande chirurgo Thomas Wayne E pensare che una volta era il mio idolo Finché non ha rovinato tutto Ha fatto il possibile per salvare i tuoi genitori dopo l'incidente Mi dispiace per tuo padre Ma almeno ha salvato tua madre Mi ha negato ciò che era mio di diritto Quello schianto non è stata una disgrazia Sei stato tu Tu volevi ucciderli Voglio solo ciò che è mio Bruce Wayne ha avuto le sue ricchezze su un piatto d'argento Non ha mai dovuto lottare per nulla nella vita Ora portami Wayne O distruggerò questa torre E tutto ciò che rappresenta Fai del tuo meglio Tommy Bruce È impossibile Si sta innervosendo Quando punterà l'arma su di me avrò solo un attimo per disarmarlo Troppo presto e ucciderà Lucius Troppo tardi e avrà un'occasione Ci do Lo fai Peccato Lucius Uno come te mi avrebbe fatto comodo E' un'occasione Per disarmarlo Troppo presto E ucciderà Lucius Troppo tardi E avrà un'occasione Cito Lo farò Tutto ciò che sei Tutto ciò che hai È tutto mio, Bruce Tutto mio Bruce Impossibile Avrei dovuto Si sta innervosendo Quando punterà l'arma su di me Avrò solo un attimo Per disarmarlo Troppo presto E ucciderà Lucius Troppo tardi E avrà un'occasione Cito Lo farò Il mio volto Non hai visto il notiziario, De Duco? Non di recente No, signore È finita, Lucius Tutto il mondo sa chi sono Io mi mancano le parole, signor Wayne Cosa significa questo per Batman? Dopo stanotte Non ci sarà più alcun Batman Ho la più piena fiducia in lei, signore So che non abbandonerebbe mai Gotham Se c'è qualcosa che posso fare per lei Qualsiasi cosa Grazie, Lucius Alfred, ho trattenuto Elliot alla Wayne Tower Lo trascinerò in tribunale Lo trascinerò in tribunale quando tutto sarà finito Oh, grazie al cielo E il signor Fox? Sta bene Oh, ottime notizie Faremo in modo che la giustizia punisca il signor Elliot Per i suoi crimini Ci è mancato poco, signore Ma avevo fiducia in lei Oh, grazie a tutti Questa è una cosa